È il giorno della marcia del ricordo in memoria di Angelo Vassallo, il sindaco pescatore freddato a colpi di pistola nel 2010 qui in una stradina secondaria di Acciaroli. Una marcia voluta dalla fondazione che porta il suo nome con l'obiettivo di tenere alta la fiammella della speranza affinché le indagini che adesso vanno verso l'archiviazione possano comunque portare in immediato futuro, si spera, attraverso quella che è stata definita una mobilitazione politica, associativa, anche municipale, di enti, istituzioni e soprattutto di tanta gente comune, a continuare ad indagare alla ricerca del colpevole o dei colpevoli dell'assassinio del sindaco pescatore. Una marcia per ricordare una figura, insomma, chiaramente un familiare, ma anche un amministratore, un simbolo degli amministratori che vogliono lasciare un'impronta anche di legalità per il territorio. Sì, papà, l'abbiamo detto già decine e decine di volte, è stata una persona straordinaria e non merita questo. La chiusura delle indagini, quindi questo famoso iter giudiziario di cui fino ad oggi abbiamo parlato, vogliamo in un certo qual senso scavalcarlo, vogliamo che le indagini vengano riaperte con un'insistenza un po' più forte, diciamo così, non aspettare degli elementi nuovi per poter andare avanti, quindi sperare che esca qualcosa per farle riaprire. Lei ha avuto anche parole molto dure, molto significative nei confronti del Partito Democratico, quel partito, insomma, che forse a sua detta, insomma, poteva e doveva fare qualcosa di più nel nome di suo padre. Sì, diciamo che quello è stato uno sfogo, in realtà non pensavo poteva suscitare tanto clamore, però ho raccontato dei fatti, delle realtà, delle cose che sono vere, sono state riprese da altri articoli, sono state riprese da atti, sono tutte cose vere. Io ho tantissimi amici nel Partito Democratico, amici di mio padre, amici che oggi ci aiutano, quindi naturalmente non penso che siano tutti sporchi, tutti corrotti. Ci sono rimasto male dietro questo processo, questa faccenda, e quindi, diciamo, ho espresso quello che è il mio pensiero attraverso quello che era il mio post. Oggi tante istituzioni, enti, associazioni, ci sono anche il Comune di Napoli, l'amministratore di ieri, di oggi, il Comune di Bologna, insomma l'attenzione resta tanta, ma si aspettava forse anche qualcosa in più da chi oggi guida gli enti qui a livello provinciale, salernitano e regionale? Ma sono sempre situazioni abbastanza delicate, io dico che sono attimi sentiti, chi oggi partecipa è perché veramente è interessato a voler partecipare, non siamo interessati a nessuna propaganda politica, non interessa la politica e nessun colore partitico, per quanto è importante per noi la politica sul territorio, anzi forse lo è per noi molto di più di tantissimi altri, proprio perché abbiamo sofferto di una politica molto scarsa sul territorio, però ripeto, questo a noi non interessa. Noi interessa andare avanti con le indagini e far sì che qualcuno invece possa abbracciare questa causa e far sì che quanto prima possibile riaprano in modo forte le indagini. Un dovere oggi essere qui per ricordare una figura, insomma, importante per il Cilento, per la Campania, per l'Italia. Sì, un dovere civile oltre che politico istituzionale. Sono qui da ex sindaco di Napoli che viene a rendere omaggio a un ottimo sindaco e poi da presidente della regione abbiamo collaborato, questo porto l'abbiamo fatto assieme e deve andare avanti la battaglia per avere verità e giustizia. Angelo Vassallo è stato ucciso per come faceva il sindaco, poi che dietro il delitto c'erano interessi di droga che arrivavano qui nel porto o tentativi di fare speculazione edilizia, questo deve essere accertato. Purtroppo ora si chiude un fascicolo giudiziario con un nulla di fatto, non sappiamo chi sono i responsabili. Però l'omicidio non va mai in prescrizione e dunque come si chiude un fascicolo se ne può aprire un altro. È successo lo stesso con Giancarlo Siani. Il primo fascicolo si concluse senza che si sapesse la verità, poi si è andati avanti e noi dobbiamo ottenere che lo stesso avvenga anche con Angelo Vassallo. Una marcia, si diceva, insomma, per continuare a credere nella giustizia. Sì, noi ci crediamo e continuiamo a crederci, ecco perché siamo in tanti qui a ribadire che tutti insieme ce la possiamo fare, quindi non è una marcia contro qualcuno, ma è una marcia a favore della legalità.
e la legalità deve essere manifestata in ogni momento della nostra vita e oggi penso che sia un bel momento tutti insieme per cercare la verità su chi ha ucciso Angelo. È un momento di raccordo anche a livello nazionale perché qua ci sono i sindaci di tutto il paese. È arrivata anche una delegazione da Bologna, comune che è gemellato con Pollica, ce ne sono tante altre associazioni, enti, insomma sente anche un po' l'abbraccio ideale, diciamo così, dell'Italia su questa vicenda? Ma noi l'abbiamo sempre avuto l'abbraccio ideale perché noi giriamo l'Italia da 7 anni e ovunque andiamo abbiamo tanto partecipazione, tanto affetto e se siamo qui e anche e soprattutto agli amici emiliani e soprattutto gli amministratori dell'Emilia Romagna che ci sono stati sempre vicino e io dopo leggerò una bellissima lettera scritta dalla Presidente del Consiglio della Regione Emilia Romagna, quindi è un modo per, come ho detto prima, per condividere una tragedia ma soprattutto per cercare la verità. L'obiettivo è quello di fare in modo che una volta archiviate le indagini insomma, non si spenga la luce, l'attenzione su una vicenda insomma, che deve far riflettere non solo Salerno e la Campania ma tutto il Mezzogiorno. Sì, ma le luci non si spegneranno perché lo Stato non è che archiva un filone di indagine, ma non tutte le indagini, è impossibile anche da un punto di vista giuridico, però questo non significa che noi molliamo la presa, noi continueremo ad andare avanti e c'è già in programma un progetto che possa interessare anche l'Unione Europea. Una petizione c'è stata nei giorni scorsi, tante firme, tante adesioni, diciamo così l'attenzione, l'obiettivo è mantenere alta, appunto si diceva, la guardia, ma qual è l'eredità più importante che lascia oggi Angelo Vassallo? Ma non c'è un'eredità precisa, io penso che Angelo oggi la dimostrazione abbia unito l'Italia e penso che sia il compito più grande che un uomo possa realizzare anche dopo la morte. Noi siamo soltanto dei fattorini, le idee sono le sue e noi le portiamo avanti. Assessore, un dovere oggi essere qui a Pollica? Un dovere essere oggi qui a Pollica, oggi rappresento con grande forza e orgoglio la città di Napoli, sono qui su delega del nostro sindaco Luigi De Magistris che ha voluto essere presente anche attraverso tanti altri consiglieri della zona e la mia persona a questo momento, un momento che voglio interpretare non soltanto come il vivere insieme il momento di un procedimento giudiziario di archiviazione, ma soprattutto come un momento di impegno civile forte affinché non ci sia il buio e che non scenda nessun velo su questa storia. Personalmente ritengo che le parole forse più importanti e forti che dobbiamo dire in questo momento sono rivolte a chi sa, perché chi sa parli. Insomma, l'obiettivo è quello di tenere accesa, diciamo così, la fiammella della speranza per trovare il colpevole o i colpevoli chiaramente dell'omicidio di Vassallo. Qual è il messaggio più importante che arriva oggi al di là del ricordo chiaramente della figura del sindaco Pescatore? Che bisogna rompere l'omertà, bisogna dare strumenti alle forze dell'ordine che stanno indagando, chi sa quindi può parlare, anche se il tempo passa, questo tempo deve essere in grado invece di rompere quel muro di omertà, soprattutto perché Angelo rappresenta le tante persone per bene del sud, di una terra che vuole fare della legalità, dell'ambiente, la sua leva di sviluppo, l'amore per i giovani, l'amore per le nostre coste e quindi questa ferita, quelle pallottole hanno tolto la vita a un uomo ma hanno tolto la dignità a un pezzo di terra e oggi noi siamo qui perché la dignità non ce la facciamo strappare in questo modo e perché non dimentichiamo la figura del sindaco Vassallo e non dimentichiamo che c'è chi sa e chi sa parli. Lei si è fatto portavoce di un appello trasversale al Parlamento per tenere alta l'attenzione sul caso di Angelo Vassallo e per individuare il colpevole o i colpevoli della sua morte. Sì, diversi colleghi hanno sottoscritto una petizione che abbiamo inviato al Presidente Mattarella proprio per chiedere questo al Presidente, di attivare tutti i mezzi possibili, necessari perché questa vicenda non finisca, non si chiuda con un nulla di fatto, cioè dopo il danno, la beffa veramente di non avere un colpevole o un responsabile per una vicenda così orribile che ha colpito un sindaco, un servitore delle istituzioni, un uomo
di comunità che tradizionalmente hanno fatto sempre della tranquillità e del rispetto tra le persone un valore fondamentale, quindi questo è un colpo al cuore dello Stato, di uno Stato diverso da quello che siamo abituati a vedere, perché da queste parti ci sono valori importanti che si cercano ancora di conservare, quindi è una vicenda che non può finire così. Noi apprezziamo e comprendiamo anche tutti i grandi sforzi investigativi che sono stati compiuti, però non c'è una responsabilità di una parte dello Stato su questa vicenda, c'è la responsabilità dello Stato che non può consentire che questa vicenda si chiuda senza che venga ricercata la verità ancora di più fino all'individuazione di un responsabile. Non so che cosa serve perché questo avvenga, perché non spetta a me delineare scenari investigativi, però quello che serve sicuramente è che le istituzioni non decidano di mettere la parola fine alla ricerca di un assassino, di un responsabile, di una vicenda che ha cambiato anche forse profondamente la storia di questo territorio. C'è anche un po' di amarezza per l'assenza di molte istituzioni oggi, insomma forse si aspettava una presenza istituzionale più importante vista anche la ricorrenza, in particolare di quella parte politica a cui Vassallo era particolarmente legato e che oggi insomma i rapporti non sembrano essere particolarmente idilliaci con le polemiche che ci sono state nelle ultime settimane. Ma guardi, chi è assente ha sempre colpa. Certo, bisognerebbe chiedere conto anche alla propria coscienza del fatto pure che spesso si è detto che Angelo era un esempio, quindi poi gli esempi vanno praticati e vanno ricordati negli anni, perché non basta ricordarli nei momenti immediati. Detto ciò, ci sono tanti esponenti anche di quella forza politica, a cominciare dal sottoscritto, che sono qui a testimoniare una storia che al di là dell'appartenenza politica era una storia di servizio alle comunità, alle istituzioni. Io però credo che ci siano anche altri modi per ricordare Angelo. C'è questa petizione firmata da tanti parlamentari, soprattutto, voglio dirlo, del Partito Democratico, e quindi autorevoli esponenti del mio partito, a cominciare dal segretario nazionale, ministri di questo governo, possono fare la loro parte anche non venendo qui, ma sostenendo la petizione di 70 parlamentari della Repubblica e dicendo anche loro finalmente che questo sforzo non deve rimanere invano, ma questa verità bisogna continuare a cercarla fino in fondo. Presidente, sono passati anni, insomma si cerca ancora il colpevole o i colpevoli, soprattutto l'obiettivo è quello di mantenere il lascito, mantenere vivo il lascito che Angelo Vassallo ha dato a Pollica, ad Acciaroli, al Salernitano, al Cilento. Ma Angelo ci ha lasciato a tutti quanti noi chiaramente un'eredità importante, ma soprattutto quelle battaglie vere per il territorio, per l'amore che aveva per la sua terra, per le tante battaglie ambientaliste, per le tante battaglie di tutela e di valorizzazione del suo paese, della sua terra. Oggi siamo qui perché vogliamo la verità, tutti quanti vogliamo la verità, vogliamo rendere giustizia ad Angelo, vogliamo rendere giustizia alla loro famiglia, che è giusto che sappiano la verità, rendere giustizia ad una comunità, quella di Pollica, ma quella del Parco Nazionale del Cilento degli Alburni, alla quale lui era molto legato. Voglio ricordare che lui è stato presente nella comunità del parco, quindi è chiaro, qui siamo tanti amministratori, tanti cittadini, tante associazioni, proprio per chiedere che si possa continuare nella ricerca della verità. Angelo merita di quella giustizia che in un paese come il nostro ci deve essere, perché altrimenti c'è la resa dello Stato, altrimenti c'è la resa, è un segnale a mio avviso negativo. E devo dire che anche il profilo notevole dei magistrati che hanno seguito un po' tutte le indagini delle forze dell'ordine hanno fatto un grosso lavoro. È chiaro che noi capiamo anche quelle che sono le contingenze, le situazioni, cioè nel senso che gli elementi che effettivamente hanno in mano, non si può inventare una situazione così delicata come questa, però confidando proprio sulla qualità della magistratura italiana, sulla qualità delle nostre forze dell'ordine, che sanno certamente, io sono convinto che non si arrenderanno, non si fermeranno e dovremmo fare giustizia ad avere la verità su chi ha commesso questo terribile, chi ci ha tolto una persona splendida come Angelo. Abbiamo detto insomma praticamente in tutte le interviste, oggi era doveroso essere qui ad Acciaroli. Sì, io ho interrotto la campagna elettorale nel napoletano, ho fatto una corsa, devo dire ovviamente molto stancante, però ne valeva la pena per due motivi: perché Vassallo è stato un grande ambientalista, è stato un grande sindaco e non merita quel fatto che non si sappia il perché e chi l'ha ucciso.
Ci sono le leggi, vanno rispettate, ma ci sono pure delle vicende che non possono essere chiuse e questa vicenda non può finire così. Noi ci metteremo tutto quello che possiamo per spingere la magistratura, il ministro e qualsiasi altra autorità a non chiudere questa vicenda, per rispetto anche della famiglia. Qual è il lascito più importante del sindaco Pescatore? L'esempio. Molto spesso noi cittadini o anche i politici, amministratori, dirigenti chiedono agli altri di comportarsi bene ma non sono esemplari. Lui era il primo che dava l'esempio e questo è per me il più grande insegnamento che ha lasciato Vassallo. Presidente, oggi era doveroso esserci. Assolutamente, come è doveroso il ricordo quotidiano di Angelo. Angelo era, oltre che un riferimento per noi, per me era un amico personale, da tanti anni una sua foto è sempre a casa nostra. È doveroso perché non si può accettare l'idea che questo delitto resti impunito. Il fatto che si sia deciso di chiudere le indagini credo sia un segnale estremamente negativo, soprattutto in questo momento, in questo paese, in cui molte certezze che sembravano perlomeno tali negli anni, fino a pochi anni fa, sono state abbattute. Quindi a maggior ragione bisogna fare ogni sforzo possibile, bisogna riprendere a indagare, bisogna avere le antenne molto attente. Lo merita Angelo, la sua storia, e lo meritano pure centinaia di migliaia, spero milioni di cittadini italiani che in questi anni si sono uniti al dolore, al cordoglio della famiglia, ma anche a questo senso di smarrimento di fronte a questi fatti, e non a caso Angelo è diventato un faro per tanti, centinaia e centinaia di circoli di Legambiente, di Libera, circoli pure di partiti politici sono stati intitolati al suo nome, ma soprattutto tantissimi giovani continuano a ricordarlo e vengono qui in una sorta di pellegrinaggio laico. No? E questa è una cosa, questi ragazzi hanno diritto a sapere, così come tutti noi che l'abbiamo amato ma anche ammirato. Siamo tanti e è difficile urlare così da farmi ascoltare da tutti. Vi ringrazio, posso davvero solo ringraziarvi in modo molto sentito. Noi, parlo a nome dei familiari, noi a nome della fondazione, non sappiamo se questa giornata potrà veramente servire a portare avanti quelle che sono le indagini. Noi però ci abbiamo provato attraverso questa marcia, attraverso questa manifestazione di affetto da parte vostra. Tantissimi amici che sono venuti qui davvero per ricordare quello che era papà, una persona straordinaria che ha rappresentato questo paese, e oggi ci è stato strappato e noi non conosciamo ancora da chi. Vogliamo solo sapere che cosa è successo quella notte. Oggi sono state chiuse le indagini, ci è stato detto che è un iter giudiziario. È vero, ci sono dei tempi, ci sono uno statuto, noi lo rispettiamo perché è così giusto che sia, però non possiamo andare avanti senza sapere chi è il vero assassino. Vogliamo che questo iter, chiamiamolo così, giudiziario, venga scavalcato, che qualcuno, quindi la rappresentanza politica, la magistratura, in questo caso il ministro Orlando, possa ascoltare queste parole e sensibilizzarsi con questa causa, capire che per noi è importantissimo andare avanti, ma non parlo solo di noi familiari, parlo di noi territori, abbiamo bisogno di giustizia, abbiamo bisogno di chiarezza, viviamo in un territorio che non aveva mai negli anni passati avuto una situazione del genere, stiamo affrontando dei momenti stravolgenti, non viviamo in un territorio di camorra, però è successo qualcosa di stravolgente, vogliamo assolutamente sapere cosa è successo, vogliamo chiarezza, vogliamo sapere chi sono i cattivi, chi sono i nemici, vogliamo che queste persone vengano rinchiuse quanto prima possibile, e questo lo possiamo solamente volere grazie a voi attraverso questa vostra presenza, quindi davvero con tutto il cuore spero che davvero vi sia arrivata questa cosa sentita da parte mia, dei familiari, e che vi ringraziamo davvero con molta forza, con molta sincerità, perché è importante anche attraverso queste manifestazioni e tantissimi altri che spero ci saranno per dimostrare che noi vogliamo solamente sapere la verità. Quindi non so che dire se non ringraziarvi davvero di cuore a tutti quanti, quindi grazie.